Probabilmente mi sto ficcando nell'ennesimo ginepraio, affrontando il tema dell'abituazione. Tante sarebbero le cose da dire e tante sono le sfumature, sia positive sia negative, che questa dimensione porta con sé in ogni ambito della vita. Iniziamo con il definire cos'è l'abituazione, differenziandola dal concetto di abitudine, che generalmente ognuno di noi conosce bene. L'abitudine non è altro che una risposta a un evento che diventa automatica. Pensa ad esempio alla prima volta in cui hai provato a guidare un'automobile, cerca di ricordare il senso di smarrimento che ti pervadeva e il fatto che dovevi ragionare su ogni minima azione, come premere il pedale dell'acceleratore o del freno, mettere una freccia per svoltare, guardare lo specchietto retrovisore. A distanza di qualche mese, tutte quelle azioni sono diventate normali, perché hai abbracciato l'abitudine. E oggi guidi tranquillamente, anche pensando a tutt'altro, come se avessi un pilota automatico. L'abituazione è una cosa molto diversa e per spiegartela parto da un altro esempio. Immagina di voler leggere un libro in santa pace, di accomodarti sulla tua poltrona preferita e nel momento in cui lo apri ti accorgi che dalla strada arriva il rumore di un martello pneumatico. Al momento probabilmente maledici gli operai che stanno lavorando di sotto, ma se hai un minimo di capacità di concentrazione, di lì a pochi minuti, iniziando a leggere, quel rumore inizialmente così disturbante viene escluso da un sistema di inibizione antichissimo presente nel cervello di ogni essere vivente e tu puoi tranquillamente leggere, almeno finché dalla strada non arriva un rumore nuovo e completamente diverso che attira di nuovo la tua attenzione. L'abituazione viene definita come una diminuzione della risposta emotiva evocata da una situazione che si ripete più volte e, come ho detto, fa parte di un corredo antichissimo e adattivo, tipico del mondo animale. Anche il tuo gatto, infatti, a causa del rumore del martello pneumatico si può scompensare in un primo momento, ma dopo pochi minuti probabilmente tornerà ciambellato e si rimetterà a dormire. Questo avviene per fini meramente evolutivi e di sopravvivenza, sin dalla notte dei tempi. La condizione per cui il nuovo e l'inaspettato possono spiccare è quella che il cervello sia in grado di filtrare il vecchio, il già sperimentato, ciò che è diventato prevedibile. È una questione di risparmio energetico. In altri termini, se il nostro sistema nervoso continuasse ad attivarsi in maniera potente anche dopo che uno stimolo sia rivelato innocuo, vivremmo in uno stato di ansia perenne e molto invalidante per il nostro equilibrio psichico. Per le persone con problemi di autismo o di deficit dell'attenzione, nelle quali questo filtro non funziona come dovrebbe, ogni giornata è una continua e costante fonte di stimoli piuttosto intensi, anche quando sono ripetuti e fondamentalmente innocui per una persona che non ha questi problemi. Bene, sperando di essere stato chiaro, seppur stringato ai minimi termini, vediamo tra poco cosa può comportare l'abituazione, nel bene e nel male. Esiste una mole di ricerche sull'abituazione e su cosa comporta in vari ambiti della vita e vorrei iniziare con delle sfumature piuttosto leggere per poi, verso la fine del video, vedere insieme quelle un po' più pesanti. Ad esempio, è ormai dimostrato che quando facciamo una vacanza di 10 giorni, magari ai tropici, il picco di benessere psicologico viene raggiunto dopo circa 48 ore dal momento in cui ci mettiamo il piede. Poi tende a scemare perché subentra l'abituazione e tutti i potenti stimoli iniziali, come la bellezza dell'hotel, la spiaggia da sogno, il mare cristallino, subiscono una sorta di squalifica nella normalità. Nessuno andando in spiaggia si entusiasmerà all'8° giorno come si è entusiasmato il primo. Come nessuno riesce a godersi la porzione di lasagne della nonna se la mangia ogni giorno. È banale, certo, tuttavia a volte non abbiamo a che fare solo con lasagne e spiagge, ma con persone, con partner, mogli, mariti, figli, genitori. E qui l'abituazione può diventare un problema. Purtroppo, inondato dal costante amore di un genitore, il figlio potrebbe abituarsi a darlo per scontato e spostarlo sullo sfondo come una scenografica certezza. Ecco che al primo screzio questo figlio potrebbe non rendersi conto di tutto ciò che ha ricevuto e continua a ricevere, finendo con il focalizzarsi solamente sul fatto che a tavola gli viene vietato l'uso dello smartphone e per questo vedere il genitore come un carnefice.
Un partner potrebbe aver vissuto un'abituazione relativamente alla presenza amorevole e costante del compagno, rendendola scontata e prevedibile e concentrandosi solamente su ciò che manca, sulle proprie aspettative frustrate. In psicologia viene chiamato adattamento edonico questo filtro, che non solo ci porta dopo 48 ore a vivere come normale la bellezza dei tropici, ma ci rende abituati piuttosto velocemente a qualsiasi situazione piacevole, portandoci nella terra del tutto è dovuto, dove è un attimo dare per scontato anche l'amore che stiamo ricevendo. In questi casi potremmo fermarci e domandarci come sarebbe la nostra vita senza quella persona, come staremmo se la perdessimo per qualche motivo. A volte basta questo per ridimensionare la sensazione infantile di mancanza di qualcosa e vedere aumentata quella piacevole relativa a ciò che abbiamo la fortuna di avere già. L'abituazione però non si innesca solo sulle cose piacevoli, non avviene solo come adattamento edonico, ma si sviluppa anche quando viviamo cose spiacevoli, salvo che le sperimentiamo a piccole dosi, un po' per volta. Molti di noi, ad esempio, tendono a lasciar correre le primissime mancanze di rispetto del partner nei nostri confronti, senza accorgersi che si incrementano poco alla volta e che limitano sempre di più la nostra libertà. A volte degli iniziali sgarbi verbali, che possono passare come innocui, diventano nel tempo sgarbi fisici e basta aprire la cronaca nera di un qualsiasi quotidiano per leggere a che punto può arrivare questa escalation. Secondo vari studi comparati realizzati dopo la Seconda Guerra Mondiale, tramite interviste a persone tedesche, tra cui c'erano numerosi soggetti ebrei, risulta che l'ascesa del nazismo è avvenuta tramite piccolissime, impercettibili ma continue sottrazioni di democrazia, che passavano come innocue, proprio a causa della tendenza all'abituazione. La gente si adatta alla svelta, ai piccoli cambiamenti reiterati, anche quando sono negativi. La genialità di Hitler e del suo entourage alberga proprio in questo progetto di lentezza, di sottrazione centellinata della libertà, tant'è che sono stati pochissimi gli ebrei che se ne sono resi conto per tempo e sono espatriati, salvandosi la vita. Secondo queste ricerche sembra che il tipico commerciante ebreo che aveva un negozio, quando vedeva i cittadini ariani guardarlo dalle vetrine con sguardi minacciosi, si limitasse a sentirsi offeso nella sua dignità, ma non si sentisse in pericolo di vita. Lo stesso accade nella coppia. Anche certi sguardi, certi atteggiamenti loschi del partner diventano invisibili per via della loro lenta dosatura e possono portarci all'abituazione e a esiti devastanti. Anche in questi casi dovremmo fermarci, ma farci una domanda diversa, chiedendoci se continuando così le cose tra qualche mese o tra qualche anno staremo ancora con questa persona. È importante favorire la disabituazione, perché è l'unica maniera per non invischiarci nell'abituazione. Ad esempio, secondo gli studiosi di questa tematica sarebbero da favorire i viaggi brevi, di 3 o 4 giorni, anziché i viaggi lunghi. Ma non solo. Sarebbe ottimale in una coppia ritagliarsi spazi di distacco dal partner, immergersi in attività indipendenti e variare l'intensità della presenza rendendola meno costante e scontata. Questi spazi ci aiutano a vedere con occhi nuovi e diversi, a uscire dal quadro e a guardare da fuori o dall'alto. A volte, grazie a questa pratica, possiamo renderci conto di essere più innamorati di quel che crediamo, oppure di non esserlo più, o ancora che sia arrivato il momento di affrontare con il partner certe questioni per poter continuare a camminare nel rispetto reciproco. E tu, in quali contesti ti rendi conto di essere in balia dell'abituazione? Fammelo sapere nei commenti. Tornerò su questa poltrona sabato prossimo, sempre alle 11 del mattino. Buon cammino!